Buonasera, siamo qui al termine della seconda tappa di Talentis a Cortina. Siamo in questo momento con Andrea Zwirner della startup Intrusa. Buonasera. Volevamo chiederti qual è l'elemento di innovazione della vostra startup, in che cosa si differenzia rispetto ai competitor del vostro mercato? Allora, buongiorno. Il nostro mercato è quello della sicurezza informatica e il nostro prodotto si differenzia rispetto agli altri perché è rivolto specificatamente al ramo della piccola e media impresa, e quindi abbiamo implementato una soluzione che risponde alle esigenze della piccola e media impresa nello specifico, un prodotto semplice da utilizzare, adatto anche alle tasche della piccola e media impresa per risolvere le problematiche di conformità normativa e soprattutto di sicurezza informatica che ovviamente si trovano a fronteggiare perché tutte le imprese sono esposte alla stessa internet e quindi agli stessi tipologie di attacchi. Ecco, grazie. Mi rifaccio a quello che hai raccontato durante il tuo pitch. Allora, mi ha colpito questo dato, insomma, l'Italia è nel mirino, quindi nel mirino dal punto di vista di quella che è la sicurezza informatica, appunto, di cui stavamo parlando. Ecco, vuoi dirci qualcosa di più a riguardo? Sì, abbiamo fatto questa presentazione anche proprio per richiamare l'attenzione su questo che è assolutamente un problema. Le piccole e medie imprese oggi sono totalmente scoperte per quanto riguarda le problematiche di sicurezza informatica, non sono organizzate, non ci sono oggi sul mercato soluzioni adatte a gestire questo problema, in un contesto in cui la minaccia aumenta, e parlo di dati appena pubblicati sul report del CLUSIT, oltre il 170% sul territorio italiano, quando la media globale si attesta intorno al 20, tra il 20 e il 25%. E inoltre c'è un aumento di attacchi in senso generale, non targetizzati, quindi non verso aziende, non verso la NASA per capirci, perché tipicamente la PMI pensa noi non siamo la NASA, però l'aumento di questo tipo di attacchi è di oltre il 900%, e chiaramente le PMI sono esposte esattamente come le altre aziende, quindi hanno bisogno di una soluzione e noi cerchiamo di portargliela. Grazie. E in conclusione, quindi, qual è la vostra tabella di marcia e di crescita nel prossimo anno, 2 anni, insomma? Sì, grazie. Noi abbiamo fatto un piano di sviluppo per i prossimi 2 anni in cui miglioreremo moltissimo il prodotto, sia dal punto di vista della copertura della tecnologia che normalmente c'è nella piccola e media impresa, che è molto differente da un'azienda all'altra, e anche per quanto riguarda la nostra capacità di riconoscere anomalie nel comportamento dei sistemi e quindi rilevare minacce sempre prima rispetto a quando poi si verificano gli effetti e quindi impattano sull'azienda. Grazie mille e in bocca al lupo per il vostro progetto.